Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne e io eterno duro, lasciate ogni speranza voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vid'io scritte al sommo d'una porta, perché io, maestro, il senso lor m'è duro, ed egli a me come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti all'oco, ovito ho detto che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto, e poi che la sua mano alla mia puose, con lieto volto ond'io mi confortai, mi mise dentro d'ora alle segrete cose. Quivi i sospiri, pianti e alti guai risonavano per l'aere senza stelle, perché io al cominciarne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche, e suon di manco nelle, facevano un tumulto il qual saggira, sempre in quell'aura, senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. E io, cavea d'error la testa cinta, dissi, maestro, che è quel chiodo? E che gente è che par nel duol si vinta? Ed egli a me, questo misero modo, tegnon l'anime triste di coloro che visser sanza infamia e sanza lodo. mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli, né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccianli i ciel per non essermen belli, né lo profondo inferno li riceve, calcuna gloria i rei avrebbero degli. E io, maestro, che è tanto greve a lor che lamentarli fassi forte? Rispose, dicerolti molto breve, questi non hanno speranza di morte e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna, non ragioniam di lor, ma guarda e passa. E io che riguardai vidi una insegna che girando correva tanto ratta che d'ogni apposa mi parea indegna. E dietro le venia si lunga tratta di gente che io non avrei creduto che morte tanta ne avesse disfatta. Possa che io vebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per Viltade il gran rifiuto. Incontamente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi a Dio spiacenti e ai nemici sui. Questi sciaurati che mai non fur vivi erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che era nivi. E le rigavan lor di sangue il volto che mischiato di lagrime ai lor piedi da fastidiosi vermi era ricolto. E poi che a riguardare oltre mi diedi, vidi genti alla riva ad un gran fiume. Perch'io dissi maestro or mi concedi chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte com'i discerno per lo fiocolume. Ed egli a me le cose ti fier conte quando noi fermeremmo i nostri passi sulla trista riviera da Cheronte. Allor con gli occhi vergognosi e bassi temendono il mio dir li fosse grave infino al fiume del parlarmi trassi. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo gridando guai a voi anime brave non isperate mai vederlo cielo i vegno per menarvi all'altra riva nelle tenebre eterne in caldo e in gelo. E tu che sei costi anima viva partiti da cotesti che son morti. Ma poi che vide ch'io non mi partiva disse per altra via per altri porti verrai a piaggia non qui per passare più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui caron non ti crucciare vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare. Quinci fuorquete le lanose gote al nocchier della livida palude che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime che era un lasse nude cangiar colore e dibattero i denti ratto che inteser le parole crude. Bestemmiavano Dio e i loro parenti l'umana spezia e il loco e il tempo e il seme di loro semenza e di loro nascimenti. Poi si ritrasser tutte quante insieme forte piangendo alla riva malvagia che attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron di Monio con occhi di bragia loro accennando tutte le raccoglie batte col remo qualunque sadagia. Come d'autunno si levano le foglie l'una presso dell'altra finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie similemente il malseme d'Adamo zittansi di quel lito ad una ad una per cenni come augel per suo richiamo. Così sem vanno su per l'onda bruna e avanti che sien di là discese anche di qua nuova schiera sauna. Figliuol mio disse il maestro cortese quelli che muoiono nell'ira di Dio tutti convegnon qui d'ogni paese e pronti sono a trapassarlo rio che la divina giustizia li sprona sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai anima buona e però se Caron di te si lagna ben ben puoi sapere o mai che il suo dir suona. Finito questo la buia campagna tremò sì forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento che balenò una luce vermiglia la qual mi vinse ciascun sentimento e caddi come l'uom cui sonno piglia.